E' la parte! E' la parte! Acceleratore Prendi dietro e avanti Come? Acceleratore Prendo avanti e dietro No, prendi dietro e vieni in avanti Ok Faccio salato Seti E' la rata E' la rata C'est un po' Le vieni a la rata C'est un po' C'est un po' Le vieni C'est un po' Grazie a tutti. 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 ... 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 Grazie a tutti Grazie a tutti